Il treno in transito ordinario dunque, allontanarsi dalla media gianta. Il treno in transito ordinario dunque, allontanarsi dalla media gianta. Il treno in transito ordinario dunque, allontanarsi dalla media gianta. Il treno in transito ordinario dunque, allontanarsi dalla media gianta. Il treno in transito ordinario dunque, allontanarsi dalla media gianta. Il treno in transito ordinario dunque, allontanarsi dalla media gianta. E' un'altra cosa, è un'altra cosa, è un'altra cosa, è un'altra cosa. E' un'altra cosa, è un'altra cosa, è un'altra cosa. E' un'altra cosa, è un'altra cosa, è un'altra cosa. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa.